realizzare, l'abbiamo detto nel servizio precedente del Presidente del Consorzio Brenta, una serie di aree di ricarica della falda sopra la linea delle risorgive, perché se noi non rialimentiamo artificialmente la falda non riusciremo a garantire, non noi, non riuscirà la falda a garantire i prelievi che sono già stati autorizzati, sia quelli autorizzati ma anche quelli abusivi purtroppo, va bene, non riusciranno a soddisfare le esigenze soprattutto delle attività economiche che non sono l'agricoltura. Quindi noi stiamo pensando ad un piano che realizzeremo e porteremo avanti insieme con la Regione Veneto proprio per creare un piano organico di utilizzo della risorsa. Questa è praticamente l'unica soluzione che oggi è possibile di fronte a una crisi così evidente. Non possiamo però pensare di risolvere la crisi di oggi, che siamo in emergenza, con queste opere. La crisi attuale, io lo chiederò questa mattina nell'osservatorio, se vogliamo salvare l'agricoltura in questo preciso momento dobbiamo far sì che tutte le risorse che abbiamo disponibili, quindi soprattutto parlo dei laghi, le mettiamo a disposizione dell'agricoltura totalmente, perché nel momento in cui non riusciremo a soddisfare le esigenze delle culture in questo momento, fra 15-20 giorni non ci sarà più necessità di irrigare, perché avremo perso le culture. Quindi o la utilizzo oggi o non la utilizzo mai più.